mh vabbè lo metti il casco qua, facciamo una foto tutti qui ma considera che io faccio il KPM ma guardate lo vedete ma considera che se faccio il KPM lo stanza se lo sbaglia ma considera che io non mi faccio il KPM però solo per usarlo per fuori strada ma sto qui e poi vedete il KPM il KPM 4 4 4 4 4 4 5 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 6 5 6 6 6 7 7 6 8 8 9 6 6 7 7 8 8 9 9 9 10 10 10 10 10 10 10 10 12 12 12 12 13 14 14 15 15 15 15 15 16 15 16 18 19 20